Ciao a tutti, bentornati nel canale di Studio 72. Oggi andremo a vedere come realizzare un effetto disegno su una foto, come avete visto appunto nella preview. Prima di tutto vi ricordo di iscrivervi al canale qualora non l'abbiate già fatto, ed ora passiamo al nostro tutorial. Io ho aperto Photoshop, ho importato la foto di questa ragazza e la prima cosa che andiamo a fare è duplicare il livello, quindi facciamo Command J sulla tastiera. Come vedete ce lo va a duplicare, dopodiché facciamo tasto destro del mouse e facciamo converti in un oggetto avanzato. Ora andiamo a praticamente rendere in bianco e nero la nostra foto, quindi andiamo su nuovo livello di riempimento, andiamo tonalità e saturazione e portiamo la nostra saturazione a meno 100. In questo modo. Torniamo sul livello 1, che sarebbe appunto quello che siamo andati a copiare, andiamo sul metodo diffusione e invece di normale lo portiamo colore a scherma. Poi tramite la tastiera facciamo Command I, andiamo praticamente a invertire i bianchi e i neri in modo da ottenere questo risultato. In teoria dovrebbe scomparire quasi del tutto la nostra ragazza, se rimangono alcuni bordi neri tranquilli non c'è nessun problema. Una volta fatto questo andiamo ad applicare il nostro primo filtro, quindi andiamo su filtro, sfocatura, controllo sfocatura. Come vedete ci fa comparire di nuovo la nostra immagine e andiamo a regolare la nostra sfocatura in modo da ottenere un risultato pressoché soddisfacente. Ovviamente più andate ad aumentare la sfocatura, più l'immagine appunto sembrerà realistica, una semplice immagine in bianco e nero, quindi cerchiamo di stare in un range più o meno di questo tipo. Una volta fatto questo facciamo ok. Comunque ricordo che in qualsiasi momento, avendolo convertito in oggetto avanzato, possiamo andare a modificare ancora la nostra sfocatura quando vogliamo. Ora andiamo a fare un nuovo livello di riempimento, questa volta andiamo su valori tonali e praticamente spostandoci con queste freccette andiamo a accentuare i neri della nostra immagine, vado ad aumentare leggermente anche i grigi in questo modo. Una volta fatto questo andiamo ad applicare un altro filtro di disturbo in modo da rendere un po' più granulosa appunto la nostra foto, più effetto disegno, quindi selezioniamo livello 1, andiamo in filtro, disturbo, aggiungi disturbo. Come vedete qui ci va ad aggiungere la granulosità, noi andiamo a scegliere un parametro pressoché accettabile, io direi più o meno nel mio caso un 4, gli vado a dare un 4%, facciamo ok e questo è appunto la nostra prima bozza, già inizia ad assomigliare a un disegno. Ora premiamo sulla tastiera insieme Command Alt Shift E, praticamente andiamo a rendere un unico livello con la nostra immagine. Quelli sotto possiamo andarli a deselezionare. Adesso andiamo ad applicargli un filtro, quindi andiamo su filtro, andiamo galleria filtri, andiamo a aprire la cartella tratti pennello e andiamo a mettere tratti ad angolo, abbassiamo la nostra scala. Ora portiamo il contrasto a 0. Il bilanciamento direzione lo portiamo al massimo e andiamo praticamente a interagire solamente sul tratto, cioè sulla lunghezza del tratto. Quindi ci spostiamo, io direi di stare su un 7. In questo modo, come vedete, ci dà questo effetto di tratto. Facciamo ok. Poi andiamo a convertirlo in un oggetto avanzato di nuovo, quindi
tasto destro del mouse, converti in oggetto avanzato, andiamo su filtro, stilizzazione e andiamo a fare trova bordi. In questo modo. Adesso andiamo a queste due freccette, queste due linee con le freccette che ci sono, facciamo clic, andiamo a mettere dal metodo di fusione da normale a colore scherma e poi andiamo ad abbassare la nostra opacità giusto da avere un minimo, tipo più o meno un 5%, in modo che ci vada ad accentuare i nostri contorni. Facciamo ok. Ora andiamo ad applicare l'ultimo effetto, quindi andiamo sempre su filtro, galleria filtri, questa volta andiamo su schizzo. Come vedete, se io adesso clicco sui vari schizzi mi dà il verde. Questo perché? Perché come vedete qua di fianco ho selezionato verde e nero. Quindi prima di fare questo andiamo a ripristinare il bianco e il nero, quindi ci basterà cliccare su queste due iconcine bianche e nere. Torniamo su filtro, galleria filtri, torniamo su schizzo e come vedete adesso se andiamo ad applicare i nostri effetti ce li dà in bianco e nero. Andiamo a selezionare carta da lettere, andiamo a sistemare i nostri parametri più o meno ad avere un risultato di questo tipo, insomma ad avere i nostri tratti marcati, questo disturbo da carta da lettere praticamente. Facciamo ok, poi anche qui andiamo su galleria filtri, sulla nostra iconcina con le due frecce e le due linee, andiamo a portare il nostro metodo di fusione da normale a moltiplica, come vedete ci dà questo effetto. Andiamo ad abbassare la nostra opacità più o meno a, io lo porto a un 50%, in questo modo, e faccio ok. Questo bene o male è il nostro effetto a disegno. Io l'unica cosa che adesso vado a modificare sono queste parti laterali, perché non è che mi piacciono più di tanto. Quindi per fare questo semplicemente vado a applicare una maschera di livello al livello 2, ossia l'ultimo che siamo andati a creare. Quindi vado qua di sotto, gli applico una maschera di livello, vado a selezionare il colore nero, vado ad aumentare il mio pennello e vado a togliere grossolanamente, non c'è bisogno di essere precisissimi, queste parti, stando attenti a non andare a intaccare appunto la nostra ragazza. Stessa cosa di qua, gli lascio un po' il segno dei mattoni io, in questo modo vado a cancellare il resto. Ora vado a creare un nuovo livello che sarebbe il nostro sfondo, gli vado a dare un colore bianco, quindi gli andiamo a dare un bianco, torniamo sulla nostra galleria filtri, filtro, andiamo in galleria filtri, oppure visto che l'ultimo filtro che siamo andati ad applicare è quello che vogliamo ad applicargli adesso, ossia questo effetto di carta da disegno, ci basterà cliccare il nostro ultimo effetto. Come vedete ci applica il nostro effetto da carta da disegno anche sul nostro sfondo. Seleziono il pennello, faccio tasto destro del mouse, vado a selezionare questi pennelli che vi lascerò comunque in descrizione. Sono pennelli in stile murales, come vedete ci dà questo effetto muro. Quindi selezionando il nostro pennello andiamo a cambiare in modo da avere il bianco da andare ad aggiungere, e se noi adesso andiamo a dargli andiamo a dare alcune spennellate appunto, poi possiamo cambiare anche eventualmente cambiare tipo di pennello.
Ora io vado a togliere col nero, vado a togliere un pochino di tratti, ne lascio solo alcuni, in modo da avere più o meno un risultato di questo tipo. Poi ripeto, è molto soggettiva questa cosa, quindi fate come più vi piace a voi. Possiamo andare a selezionare vari tipi di murales. Nel caso potete andare o a ruotare il pennello, oppure a me viene più comodo, questo è un metodo mio, se tenuto premuto R sulla tastiera andate a ruotare la vostra immagine in modo che il pennello vi rimanga sempre nella stessa direzione, ma siete voi che andate semplicemente a ruotare l'immagine tenendo premuto R. Quindi io vado a premere R, vado ad aggiungere alcuni dettagli in questo modo fino ad ottenere appunto il risultato che più preferite. Questo praticamente è il nostro effetto finale. Quindi siamo passati da una foto a un disegno. Bene, questo è tutto per quanto riguarda questo tutorial. Io vi ringrazio di avermi seguito, vi rinnovo l'invito ad iscrivervi al canale qualora non l'abbiate già fatto, lasciate un like al video se vi è piaciuto, commentate per qualsiasi cosa se avete domande o curiosità, visitate il mio sito www.studio-72.net e noi ci vediamo al prossimo tutorial. Ciao a tutti!